Un nome e un cognome puramente fittizi che saltano di generazione in generazione e che nessuno ad oggi può affermare di non conoscere o ricordare. Quella di Francesco Bennato in arte Franco Franchi è stata una vita piena di risate cominciata nel settembre del 1928 nelle umili vie della Vuciria di Palermo, quarto di 17 fratelli con una spiccata dote comica propiziata anche da un'impressionante mimica facciale grazie alla quale divertiva e si divertiva imitando personaggi dell'epoca come Totò, Mussolini e Hitler. Gli inizi per le strade dove chiunque veniva attratto dai suoi monologhi comici diventati ben presto teatrali. Negli anni 50 l'incontro che cambia la sua vita è quella del suo storico partner Francesco Ingrassia dal quale nacque la coppia definita d'oro della comicità italiana Franco e Ciccio. I due realizzeranno insieme ben 132 film. Nel solo 64 furono ben 16 film che Franchi arrivò a girare quasi sempre dando grande spazio all'improvvisazione. Moltissimi titoli che li hanno visti i protagonisti, per lo più parodie delle pellicole serie in voga in quegli anni. Si va dai due vigili ai brutti di notte da parodie sfacciate come ultimo tango a Zagarolo. A indovina chi viene a merenda o il bello, il brutto, il cretino. Per non parlare del sublime l'esorcizio che naturalmente faceva il verso al colossal di quel momento, il ben noto esorcista. Nel luglio del 1992, durante le registrazioni dello show dedicato all'avanspettacolo, Franco Franchi fu ricoverato in ospedale. Riuscì a rientrare in scena solo nell'ultima puntata dello spettacolo, pronunciando delle semplici parole, sono stato in paradiso ma non mi hanno voluto. La scomparsa il 9 dicembre 1992 a Roma per lo sconforto di tantissimi suoi appassionati che però ancora oggi lo ricordano con affetto, insegnando ai propri figli quanto era bello ridere con la sua semplice e per questa potentissima e diretta comicità.